Riflettori puntati sui campionati dilettantistici che hanno arricchito il primo weekend calcistico del mese di ottobre. Prova volente rosa e punto prezioso per la CR Messina che non schioda lo 0-0 di partenza contro la capolista Benevento al Franco Scoglio. Necessita ripartire dalla splendida prova e proiettarsi al super derby di venerdì al provinciale contro il Trapani in gran salute. Sontuoso il weekend in Serie D per le nostre siciliane con 5 splendide affermazioni. Sfatta il tabù dal Contres Barone la nuova Igea Virtus e di rigore batte l'Agragas grazie ad Aperi. Magnifica invece la gara del Città di Sant'Agata che si regala una strepitosa giornata sul Classandolenna con un poker di reti, superlativo catalano. Vittoria interna per il Ragusa contro Licata 3-0 all'Aldocampo. Corsare infine il Siracusa in Terracampana 0-2 contro il Pompei. Stesso risultato ma in Terracalabra per la Nissa contro il Loki. Prima vittoria stagionale per i ragazzi di Terranova. Pari della San Cataldese contro il Sambiase al Mazzola. A chiudere cede in casa il Castum Favara contro la Vibonese. E il Paternò che non arresta la corsa lanciatissima della capolista scafatese a punteggio pieno. Scivolando in eccellenza a girone B anche il Milazzo rimane a punteggio pieno regolando il Città di Mister Bianco con un gol per tempo. Al tramonto del match invece arriva la vittoria per la Nebros nel derby contro la Ionica grazie a Capitan Bontempo. Quarto pari in quattro gare per il Gioiosa sull'ostico campo della Leonfortese. Trasferta Amara invece per la Rosmarino che subisce il poker contro l'Asci Sant'Antonio. Nel big match del Barone la spunta il Modica 3-2 contro il Vittoria e testa della classifica che i ragazzi di Ferrara dividono con quelli di Bognanni. Ancora sotto il segno della Messana il girone B del campionato di promozione col fattore campo saltato. Capolista che grazie a rigore di Cannavò sbanca il bucalo terreno della Val di Nisi. Un gol di Martinez invece consegna tre punti pesanti al San Fratello Acquedolcese a Monforte Marina. Vittoria preziosa quella del Città di Mistretta sempre in esterno contro la Sant'Angiolese. Il poker delle vittorie esterne è completato dalla Promemde che batte a Brolo 0-2 la nuova rinascita. Due le affermazioni interne, quella del Città di Villafranca sabato 2-0 alla Polisportiva Sant'Alessio e quella strepitosa della Luntina 4-1 all'Orlandina in battuta. Secondo turno in archivio anche in prima categoria girone C con le magnifiche 4 che concedono il bis dopo i secondi 90 minuti. La futura batte nel derby il Sinagra 2-1 grazie alla doppietta di Scaffidi. Stesso risultato è sempre di sabato per l'Orsa che piega il Salvuccio Rao in rimonta al comprensorio del Tindari. Domenica sempre col punteggio di 2-1 al fotofinish la matricola Mamertina vince il derby contro la Sfarandina. Un solo gol basta alla quarta squadra a punteggio pieno, il pro Falcone per domare la nuova Zurra. Prima vittoria stagionale per il Melas 3-1 contro il Lipari allo Scirea. Unico pari di giornata al comunale di Furnari tra lo Stefano Catania e la Folgone Milazzo. Fine settimana in archivio quello che verrà ci riserverà sicuramente parecchie emozioni, ne siamo certi.